Il segreto di Scopazia. Perché il mondo rotondo rotola come una palla gialla e niente resta immobile, affonda e torna a galla. No. Ciao amico, benvenuto al Fantabosco. Come vedi, sto facendo le pulizie di Pignavera. La mia casetta, ne aveva veramente bisogno. E tu aiuti mai i grandi in casa a fare qualche lavoretto? Scommetto che hai già imparato a rifarti il letto. Bravo! E comunque, Milomino, non perdere il filo. Adesso è arrivato il momento di andare ad aprire il chiosco, altrimenti farò tardi come sempre. Anzi, ti svelo un segreto. Quando io faccio i lavoretti in casa, mi metto a cantare e così il tempo passa più veloce. Prova anche tu e poi mi dirai. Perché il mondo rotondo rotola come una palla gialla. Lupo Lucio? Lupo Lucio? Lupo Lucio? Lupo Lucio! Ma perché devi urlare così tanto? Stavo facendo un bellissimo sogno e non eri tu, eh? Lupo Lucio, potrei sapere quello che è successo? Sembra sia passata una mandria di bisonti. Ah sì? Ieri era la prima notte di luna piena, allora ho deciso di fare una festa con dei miei amici lupi, è vero? Dei regni qua vicino! Bravo Lupo Lucio! Grazie! Bella idea! Lo so, quando mi vengono queste idee! Complimenti! Grazie! Tieni. Cos'è? È tutto l'occorrente per ripulire il mio chiosco. E perché? Come perché? Hai fatto una festa senza chiedermi il permesso. Hai finito tutte le provviste e inoltre la radura è diventata un porcile. Il minimo che puoi fare è ripulire tutto quanto. Oh, vabbè, ma è mica colpa mia, eh! Oh, guarda che c'erano dei lupetti che erano delle vere pesti, eh! Avanti, Lupo Lucio, poche storie, al lavoro, forza! Al lavoro, forza! Sono mica portato io per i lavori domestici, eh! D'accordo, allora ti aiuto con questa filastrocca. Pietra su pietra, passo per passo, e il mucchio alto diventa basso. La strada lunga diventa breve e il peso grave diventa lieve. Per ogni opera c'è il suo cammino. Non è lontano, non è vicino. Ma c'è un segreto e io l'ho capito. Passo per passo finché... È finito! È finito, sì. Lupo Lucio. Sì, sono io. Vado a raccogliere un po' di frutti di bosco per le mie bibite. Bravo. Ci vediamo qua tra qualche pignuto. Sì. A tra poco. Sì, a tra poco. Vabbè, ma non posso mica... Non posso mica fare tutti questi lavori. Sono mica Cenerentola io, eh? Io sono un fiero e feroce lupo di fiaba. Il mio orgoglio di belva è stato ferito. Anzi, sapete cosa vi dico? Che adesso io vado a caccia, mi è venuta anche fame, ma pensate. Scopazia, sei pronta, vero? Sì. Vedi di comportarti bene se non vuoi essere trasformata in un piumino per la polvere. Scopa stregata. Scopa volante, sveglia, svolazza, decolla all'istante! No! No! Aia! No! Pesce secche! Scopazia, muoviti! No! Scopazia, vola, te lo ordino! Pesce secche, sei la mia rovina, la mia disgrazia! Mia perfida regina, i miei omaggi! Cosa stai facendo di bello in questa orrida giornata? Non sono affari tuoi, lombrico! So io come tirarti su, guarda cosa ho trovato nella cantina del Picco Malvento. Sono cose assolutamente inutili, utilissime. Questo meraviglioso ritratto di Grifo da bambino. Non era un ceffo adorabile. E questo lume, oh, questo lume emana una preziosa luce lugubre.
ideale in un antro stregato. Oh, senti, non mi importa un ragno secco del tuo ciarpame. Sto cercando di esercitarmi in volo e si dà il caso che la giornata non sia cominciata nel modo giusto. Quindi, se non vuoi essere incenerito all'istante, sparisci. Mia perfida signora, con una modica cifra saprei come aiutarti. Sparisci. Va bene, sparisco. Per tutte le pozzanghere, che caratteraccio. Scopazia? Sì. Per colpa tua diventerò lo zimbello di tutte le mie colleghe. Quanto vorrei avere un'altra scopa volante. No. Oh sì, magari la scopa di Strega Grifalca. Quella sì che era una scopa capace di voli spericolati. Era un mito. Molto interessante. Vabbè, basta con questi pensieri o mi verrà un verme per capello. Mi concederò per merenda un fungo velenoso. Tu non ti muovere. Oh, ma in questo bosco non c'è nemmeno una quaglietta. E adesso cosa faccio? Oh. Certo, se fossi un buon lupo e leale amico di Milo Cotogno, andrei al chiosco a mettere a posto. E mi viene l'orticaria lupina solo a pensarci. Quella cos'è? Ma deve essere la scopa magica di Strega Varana. Quella scopa che se le ordini ramazza di lì, pulisci di là, scopa lì, metti a posto. Sì, lei lo fa. Idea lupina. Strega Varana non c'è. Ah. Scopettina? Ah, vieni, bellina, sì, dallo zio Lupo Lucio, brava, sì, ecco. È vero che tu adesso dai una mano allo zio Lupo Lucio per pulire tutto il chiosco? Eh? No. Ah, no, ferma, aia. Cosa fai? Ferma, torna indietro. Tutto, fermati. No. Oh. Biscia secco, che bontà. Questo fungo velenoso mi sta rimettendo in forza. Scopazia! Bisce secche. È sparita. Oddio, che nervoso. Devo ritrovarla prima di subito. Acci, pignoletta. Quel lupastro se n'è già andato, vero? Non posso mai fidarmi di quel lupastro. Insomma, adesso mi tocca pulire da solo. Ha! Cosa sta succedendo qui? Oh, guarda un po' che disordine. Sì, Lupo Lucio ha fatto un po' di baldoria con i suoi amici stanotte e adesso sta facendo un po' di pulizie. Certo, certo, e così hai pensato bene di farti aiutare da una potente scopa stregata, non è vero? Scopa stregata? Ma di che cosa stai parlando? Chi vuoi prendere in giro, carino? Tira fuori, scopazia, o ti strafulmino! È completamente rimpignito. Strega Varana, fai attenzione che c'è un po' di disordine là dentro. E va bene. Me ne vado. Ma ti avverto, questa sera ci sarà un raduno di streghe e io non ho intenzione di presentarmi senza la mia scopa magica. Cerca di darmela entro pochi pignuti, altrimenti diventerai una statuina della mia collezione, bisce secche! Acci, pignoletta, era davvero tanto arrabbiata, eh? Beh, sai, quando Strega Varana deve partecipare ad un sabba è sempre molto nervosa. Ma tu lo sapevi che i raduni delle streghe si chiamano proprio così? Sabba. E comunque, che cosa c'entro io con Scopazia? Milo! Aiuto! Oh, Milo! Aia! Ma quella è Scopazia! Ma Lupo Lucio deve restituirla subito! Sì, vorrei, ma non riesco a fermarla! Aspetta che ti aiuto io! Lupo Lucio, vieni qua! Scopazia! Ferma! Sembra facile! Vermio, hai avuto un'idea geniale! Sei un mago perfetto. Strega Varana cadrà nella mia tela
come una mosca. Questa vecchia ramazza cadrà a fagiolo magico. Scorpioni e tarantole! Presto arriva qualcuno più veloci di una faina. Besce strasicche. E tu chi sei? Mago Sparviero, signora. Mai sentito nominare. Comunque, non sai che il posto di esperto qui in magia nera è già occupato dalla sottoscritta, la splendida, la terribile strega Varana? Non temere, oscura collega. Me ne andrò subito. Sono un viaggiatore, un viandante perennemente in cammino. Orribilmente bene, mago Spennacchio. Ti saluto. Sparviero. Mia zia tanti e tanti pignalenti fa viveva qui, al Fantabosco. Si chiamava Grifalca. Cosa? Striga Grifalca era tua zia? Mi manca così tanto. Mi ha lasciato solo questo ricorduccio. Pisce sic. Una scopa. Sembra molto antica, e se fosse davvero la scopa di maga Grifalca... Ma questa è davvero la famosa scopa di mia zia. E dimostrami che può volare. Lo vorrei tanto, cara, ma sono vecchio, sai. Ho la sciatica. Che dolore! Va bene, allora provo io. No, ci tengo. Questa scopa vola solo con il suo padrone. Se vuoi provarla, devi comprarla. Va bene, ti do Pingo e Lilleri. No, facciamo denti. Cici, non uno di più. Cici, Pingo, e non se ne parli più. Va bene, sanguisuga. Mi mancherai. Adesso scusa, cara, ma devo proprio andare. Come dice la canzone, mille più mille, ancora millanta, la notte buia. E la strada è taneta. Che tipo strano. E va bene. E ora noi due, scopa di strega Grifalca. Uno, due, tre. Alzati e vola! Pisce sicché. Perché non accade niente? Scorpioni e tarantole. Questo è lo stemma di Picco Malvento. Altro che scopa di strega Grifalca! Questa è una ramazza qualsiasi! Oh, povera me! Ceci Gatto e Ceci Pingue. Oh, finalmente un bel affare! Che cosa potrei comprare con questo bel gruzzoletto? Aia, che botta! Brutto verme strisciante! Restituiscimi subito ai Lilleri! Quali Lilleri, strega Varana? Quelli che mi hai sottratto con l'inganno, mago Sparviero, dei miei stivali! Purtroppo ti è andata male perché verrai incenerito all'istante, ma prima rivoglio i miei Lilleri! Aspetta! Ragioniamo! Pista! Bruciamo per parti! Mamma lupa! Signoretta! Ci pignoletta, mi gira la testa. Oh, parola di lupo! Non ruberò mai più una scopa stregata, Se... Vuoi dire che sei stata tu? Ma come hai osato? No, rubare! Presi in prestito! L'avrei restituita! No! Ferma lì, te la fai! Ferma lì! Vieni giù! Aia. C'è il coraggio! No, io voglio stare qua per leggere, guarda! Lei con questo libro, sì, il diario di strega Grifalca. Cosa? Fammi vedere. C'è il diario di strega Grifalca. Il diario di strega Grifalca è sempre stato qui. Pisce secche. Veramente questo è uno dei libri che è sempre stato qui al mio chiosco. State a sentire. La mia famosa scopa in realtà è come tutte le altre scope stregate. Ma ho un segreto infallibile per farla volare. Sono buona con lei e le faccio sentire quanto le voglio bene. Scopazia. Sì? Vuoi dire che non volevi volare perché ero cattiva con te?
Perché ti trattavo male? Sì. Oh. Lo sai che mi sei mancata tanto? Oh. Sì. Temevo di non ritrovarti mai più. Già, che ne dici? Adesso riprendiamo gli esercizi di volo, io e te insieme. Sì, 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 sì. Andiamo, scopazziccia cara. Pessima giornata a voi, lombrichi. E no, strega, guarda che quel diario l'hai trovato grazie a me, voglio la ricompensa, eh. Lucio, un'ottima lozione da barba per profumarti la pelliccia. Cacci, pignoletta. Hai visto? Scopazia si è ribellata a Strega Varana perché la trattava male. E adesso invece riprenderanno i loro esercizi di volo. E chissà, magari questa volta andranno meglio e riusciranno a decollare. Sai una cosa? Credo che Strega Grifalca sia una strega molto saggia. Vedi, quando hai accanto una persona che ti stima e ti dimostra affetto, qualsiasi lavoro diventa molto più leggero e piacevole. E adesso non te ne andare, perché stretta è la foglia. Larga è la via, la storia è finita, ma non andar via. Mela di cesta, pigna di ramo, resta, che adesso giochiamo. Beh, amico, ti è piaciuto il travestimento di Vermio da vecchio mago? Era veramente irriconoscibile, soprattutto grazie alla sua barba finta. Ma sai che anche tu potresti essere irriconoscibile? E costruire una barba finta è facilissimo. Guarda come si fa. Allora, bisogna prendere un cartoncino del colore che preferisci. Dopodiché bisogna prendere le forbici della punta arrotondata, biadesivo, un elastico e della lana che può essere avanzata. Vedi, io ho preso della lana bianca e grigia, proprio il colore di una barba di un vecchietto. Allora, la prima cosa da fare è disegnare su questo cartoncino due mezzelune, una più grande e una più piccola, proprio come ho fatto io. Con le forbici dalla punta arrotondata dobbiamo ritagliare queste mezzelune e il risultato è questo qui, vedi? Allora, questa più grande sarà la nostra barba e questa mezzaluna più piccola saranno i baffi. Adesso, come tu vedi, nella mezzaluna più grande ho fatto questi due piccoli forellini, uno a destra e uno a sinistra. Ora prendiamo un elastico, prendiamo la misura della nostra faccia e ritagliamo un pezzo di elastico, sempre con le forbici dalla punta arrotondata. Una volta che hai ritagliato l'elastico, devi inserirlo dentro a questi forellini e fermarlo con un nodino. Il risultato è esattamente questa mezzaluna qua. Adesso possiamo decorare la nostra barba che grazie a questo elastico noi possiamo anche indossare, vedi? Per decorare la barba prendiamo queste matassine di lana che ti ho fatto vedere prima e adesso mettiamo delle strisce di biadesivo sulla mezzaluna di carta. Così le possiamo fermare. Adesso cominciamo. Mettiamo bene la prima matassina al centro e poi allarghiamo bene tutti i fili di lana. Ecco, questa è la prima. E adesso ne facciamo altre, una accanto all'altra. Una volta che avrai messo tutte queste matassine di lana sopra alla mezzaluna di cartone, ti verrà fuori una barba da indossare. Ma non è finita perché dobbiamo fare i baffi. Per fare i baffi prendiamo l'altra mezzaluna, quella più piccola, mettiamo sempre una striscia di biadesivo sopra. E andiamo ad incollarci un'altra matassina.
Ecco fatto, adesso giriamo i nostri baffi e mettiamo un'altra striscia di biadesivo. Così possiamo incollare i baffi sopra alla nostra barba. In questo modo lasciamo lo spazio anche per la bocca. Ecco fatto, quando hai incollato tutto, il risultato sarà proprio come questo. Vedi? Ora non rimane che indossare la nostra barba da vecchietto. E il travestimento è pronto! Non sembra un vecchietto? Beh, amico, hai visto? Se vuoi puoi costruirti questa barba da vecchietto e giocare in casa. E adesso dobbiamo salutarci, ma tu torna a trovarmi qui al Fantabosco, lo sai? Io ti aspetto sempre qui. Ciao, a presto!